Quando l'hai dato l'ultima volta il ramato? Settimane fa Ma che sei scemo? Perché? Te l'ho detto più di una volta, il ramato lo ha dato un giorno sì e un giorno no, capito? Non sei sicuro? Ma che ti sei vettura il cervello te, eh? Ma che ci sei o tu ci fai? Che ci sei o tu ci fai cosa? Eh, addio Nini! Eh, addio Nini! Lo darò a tutte l'ore Il ramato!